Musica La Juventus che va in scioltezza di Alli in profondità per Ravanelli Il pallonetto, la porta è vuota, rete! Juventus in vantaggio Un gran gol della Juve Ravanelli, pallonetto dolce a Rossi, la porta è vuota, colpo di testa E Juve in vantaggio al 41esimo del primo tempo, si splotta la situazione E lì si è saltata la Juve E adesso Sissoko per la Juve, un po' di vantaggio, Sissoko accelera, vuole il testo Sissoko, va vicino Cesar, palla ancora lì Claudio, Marchisio, ma che gol di Marchisio Grande controllo in area di rigore, grande dribbling col superbo di Marchisio E bravissimo Zidane ad anticipare il portiere a mettere la palla in gol Un gol di grande furbizia da parte di Zinedine Zidane Sembrava una palla persa, ma l'estro di Zinedine Zidane ha avuto la meglio Sui due difensori del Feyenoord ed è 4-1 per la Juventus al 21esimo minuto Un po' più assaparte, palla al piede dentro per Bernardeschi Una idea, Bernardeschi dentro, sotto onda per Di Bala Di Bala, Di Bala, Di Bala, Di Bala E un capolavoro, quello di Paolo, Di Bala Un pallamento morbido morbido ad Agnero Fredi Un gioiello, una macchina e Gioia Qui all'era rotta di Trieste Un numero 30 Va su verso Di Bala Di Bala, vuole la sovrapposizione di qualche compagno Noti nella palla, dentro il pallone Ramsey, attenzione Ramsey Il raddoppio della Juventus Un cucchiaio morbido morbido per Aaron Ramsey 2-0 Perfetta transizione della Juventus E Ramsey è stato delizioso a non calciare di potenza A mettere la palla morbida, a scavalcare Berisha E a regalare il 2-0 alla Juventus Zidane, Zidane dentro 1-2 Zidane in area di rigore Zesu Zidane 3-0 Se l'è andata a prendere il gol Arriva la chiusura di Pagini Il tempo giusto, qua posizione regolare di Appia Tutto regolare, c'è Appia da solo Appia Steve Appia 1-1 Camoranesi dentro splendido al pallone Claudio Marchisio 2-0 Pur scivolando Sembra sempre di più Tardelli Tirlo Attenzione perché Bologna è un po' scomposto Il pallone è dentro Adizione Bucinic Bucinic la palla in rete Pareggio della Juventus Con Mirko Bucinic Il quarto gol Stagionale Di Mirko Bucinic E ci voleva Per il nostro campionato E soprattutto per Mirko Un gol fondamentale questo Bologna 1 Juventus 1 Un gol FONDA-MENT-ALE N 자리 Un gol Stagionale Amin Mel Grazie a tutti.